guarda quando arrivo a 130 metri coppola Grazie a tutti. Sì mi sta a 70 metri, sta ancora ferma, sto salendo. E' stai alto, stai alto. E' stai alto, stai alto. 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 Grazie a tutti Mi mancava 20 merri per arrivare Povera bestiola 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 Noi, non è vero, non è vero, non è vero. io sono andata via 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 tre volte di pedina poi deve essere colata per cazzo di voi qua c'è un cane con il collare blu che è vai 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 porta bella, porta, porta、 porta brava, brava, brava brava, sento sparargli, sento sparargli brava non la stringere guardate senza sparargli senza sparargli senza sparargli io c'ho i cani che non sparo